Dormire col gatto è un'esperienza unica che va oltre la semplice condivisione del letto con il felino. I benefici di questa pratica potrebbero sorprenderti, dal miglioramento della qualità del sonno al rafforzamento del legame tra te e l'animale domestico. Di seguito ti spieghiamo i principali vantaggi di dormire con il gatto. Ti rilassa? Le fusa dei gatti sono note per i loro effetti calmanti. Quel suono dolce e costante che emettono quando sono rilassati ci aiuta a raggiungere uno stato di tranquillità. Questo stato di rilassamento è ideale per addormentarsi più facilmente. Quando dormi accanto al gatto, le fusa ti circondano aiutandoti a disconnetterti dalle preoccupazioni della giornata e prepararti per una notte di profondo riposo. Scopri di più sui miei benefici delle fusa dei gatti per l'uomo nel video che ti lasciamo qui sulla scheda. Ti dà sicurezza? Dormire con il gatto non solo ti rilassa, ma ti dà anche un maggior senso di sicurezza emotiva. La presenza del gatto accanto a te mentre dormi rafforza una sensazione di protezione e compagnia, confortante per te e per il gatto. Questa sicurezza condivisa rafforza il legame tra entambi, creando un ambiente di fiducia reciproca. Ti riscalda? I gatti hanno una temperatura corporea leggermente più alta rispetto agli umani, il che li rende compagni perfetti durante le fredde notti invernali. Dormire con il gatto ti aiuta a mantenerti nel caldo, poiché il calore corporeo agisce come una fonte naturale di calore. In questo modo il felino ti aiuterà ad affrontare i mesi più freddi dell'anno in modo più confortevole. Il semplice atto di dormire insieme può rafforzare significativamente il legame tra te e il gatto. I felini, che condividono il letto con i loro proprietari, tendono a mostrare un comportamento più affettuoso e una maggiore connessione emotiva. Questa vicinanza non solo migliora la convivenza quotidiana, ma approfondisce anche il rapporto tra entambi, creando un rapporto più armonioso e amorevole. Svegliarsi accanto al proprio gatto è uno dei modi più piacevoli per iniziare la giornata. Svegliarsi in loro compagnia aiuta a iniziare la giornata con buon umore e atteggiamento positivo. La presenza risveglio può essere fonte di gioia e tranquillità, che senza dubbio contribuisce a migliorare l'umore fin dal primo momento della giornata. In breve dormire con il gatto non è solo un'esperienza piacevole, ma ha anche molteplici benefici per il tuo benessere emotivo e fisico. Se non l'hai già fatto, considera di lasciare il gatto, condividere il letto con te. Godrete entrambi di una migliore qualità di vita e una relazione più stretta. Se vuoi continuare a conoscere altre curiosità a tuoi gatti, non perderti la place che ti lasciamo qui. Raccontaci, tu di solito dormi col tuo gatto. Alla prossima volta esperti!